San Francisco Sono Sandro Sardella e comincio a esserlo da un bel po' di tempo. And I am he, Sandro Sardella, for what's starting to be a pretty long time. Sono stata molto felice, molto onorata di poter dare voce a Jack Hirschman e a Sandro Sardella, questo fucking communist poet qui al mio fianco. Uomo di coscienza nell'era del consumismo, risparmiatore di vita mentre l'uomo è in saldo. Sardella Sandro, poeta operaio, costruttore di vita. If you're going to San Francisco Be sure to wear some flowers in your hair And I am be and to say Quindi